Madonna Mari! Maria Rita! Siamo già in onda, siamo in onda amore. In onda, oggi ho fatto rec. Dobbiamo fare gli auguri. Allora, su, prendi il bicchiere, prendi il bicchiere. Allora, Maria Rita, un augurio grande, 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 grande. Happy birthday! Come dice mia nipotina. Happy birthday, you you! Happy birthday, you you! You you! Auguri Mari! Maria Rita, happy birthday! Aia, anche Pippo! You you you! Auguri! Ciao Mari! Anche Pippo, anche Pippo! E tutti, vai! Prendi auguri alla Maria Rita. Woof woof! Ciao Mari! Una jucca di....